Il 17 dicembre 1996 Chiara Lubich a Parigi veniva insignita del Premio UNESCO per l'educazione alla pace. In quell'occasione ha tenuto un discorso di cui leggiamo ora qualche stralcio. Oggi il mondo è caratterizzato da tensioni fra sud e nord, nel Medio Oriente, nell'Africa, da guerre, minacce di nuovi conflitti. È così. Eppure, nonostante tutto, oggi paradossalmente sembra che il mondo tenda all'unità e quindi alla pace. È un segno dei tempi. Come si potrebbe pensare la pace e l'unità nel mondo senza la visione di tutta l'umanità come una sola famiglia? E come vederla tale senza la presenza di un padre per tutti? Aprire il cuore a Dio Padre, che non abbandona certo i figli e il loro destino, ma li vuole accompagnare, custodire, aiutare. Egli non lascia alla sola iniziativa degli uomini il rinnovamento della società, ma se ne prende cura. Certo, per chiunque si accinga oggi a spostare le montagne dell'odio e della violenza, il compito è immane e pesante. Ma ciò che è impossibile a milioni di uomini isolati e divisi pare diventi possibile a gente che ha fatto dell'amore scambievole, della comprensione reciproca, dell'unità, il movente della propria vita. E qui appare per i cristiani in tutta la sua luminosità e drammaticità una parola che il mondo non vuol sentir pronunciare, perché è ritenuta stoltezza, assurdità, non senso. Questa parola è croce. Non si fa nulla di buono, di utile, di fecondo al mondo senza conoscere, senza saper accettare la fatica, la sofferenza, in una parola, senza la croce. Non è uno scherzo impegnarsi a vivere e a portare la pace. Occorre coraggio, occorre saper patire. Se più uomini accettassero la sofferenza per amore, la sofferenza che richiede l'amore, essa potrebbe diventare la più potente arma per donare all'umanità la sua più alta dignità, quella di sentirsi non tanto un insieme di popoli uno accanto all'altro, spesso in lotta tra loro, ma un solo popolo. Oggi, uomini e donne di tutto il mondo, lentamente ma decisamente, stanno tentando di essere germi di un popolo nuovo, di un mondo di pace più solidale, soprattutto verso i più piccoli e i più poveri. Che Dio, Padre di tutti, voglia fecondare questi nostri sforzi con quelli di quanti sono impegnati all'eccelso fine della pace.